luisa marangon il tuo riflesso è entrato nel mio cuore tu sei l'erba del prato nella foglia ingiallita dal tempo nell'acqua piovana dietro il vetro come un'ombra lontana pronta a sparire fragile come un cristallo di baccarà si allunga nel giardino magico sotto la magnolia profumata la dolcezza impalpabile del tuo corpo non sei lontana dalla mia mano e dal mio sguardo mi trasformo in pietra tu muschio mi ricopri sono retina e tu farfalla il tuo riflesso è entrato nel mio cuore sparisci nel bosco incantato inaccessibile son di nuovo solo in un angolo dimenticato poesia tratta dal libro Genevieve Aletti editore